Bella ragazzoli e benvenuti su questo nuovissimo video. Ragazzi, per caso avete intenzione di comprare una nuova skin molto fresh e molto trendy e allo stesso tempo supportare me indirettamente? Bene ragazzi, è possibile farlo e il procedimento è molto semplice. Basterà andare su negozi oggetti e cliccare qui in basso a destra supporto un creatore. Vi basterà scrivere semplicemente la parola Croatomist, che sono io, accettare e PAM! Il gioco è fatto ragazzi. Ovviamente ringrazio in anticipo a tutti coloro che decideranno di supportarmi ragazzi, che siete i migliori e inoltre vi invito a lasciare un bel mi piace per questo video. Detto ciò ragazzi, bando alle ciance, ciance alle bante, godetevi il video e buona visione! Attenzione! L'arma di Vale! Tanto ti calmi un attimo che io mi sto semplicemente divertendo e non ti sto dando fastidio, va bene? Grazie. Gentile da parte tua, brother! Grazie. Grazie. a mano Vabbè, vaffanculo, lo faccio per voi ragazzi, lo faccio per la chat Barret, non serve a niente Barret quando hai una deagle, baby Super pussi che camberi col Barret là sopra, ma te lo vengo a prendere io A BB A BB A BB Perché mi devi scassare le palle che mi sto divertendo, porca troia Ti lanciano perché ti stanno vogliono il panino Madonna, ma te vengo a prendere sotto casa, di mortacci tua Devi stare a cuccia e ci vediamo nel prossimo game Che è il prossimo stronzo che vogliamo irà? Dai, stai calma Por favore Stai a cuccia anche tu, baby Ci vediamo nel prossimo game Perché mi hai ucciso? Perché? Perché? Riso E invece Stai lì a cuccia e non rompi le p***e Allora intanto ti calmi L'ho taggato Però ragazzi No, Pisa Non lo fare Ma come fai? Tu cinti? C'hai line bot? Oh mio dio Tripla gigolo Holy shit, bro No, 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 intanto ti calmi Bravo Scusami Non lo faccio più Ragazzi questo game Lo devo portare a cassa Soltanto quella di goal È una promessa Parola di Francesca Madone Avete capito? Oh cazzo Rola Andiamo alle ground Siamo tranquilli Ragazzi Siamo tranquilli Ragazzi Uno vi uno Baby Uno vi uno Baby Siamo tranquilli Siamo tranquilli Oh, sono in safe Quanto ci godo Che mio baby Però Challenge fatta ragazzi Solo di goal C'è baila GG Gi Mi Grazie a tutti.